ADESSA BASTAAA! Accidenti! GOBI! Smettiamola di combattere! Mettiamo fine a questa guerra! Ormai non ha più senso a continuare! Basta, basta! Buttare via tutte queste vite! Ogni uomo ha una famiglia che aspetta con ansia che lui torni solo in salvo a casa! Abbiamo raggiunto il nostro obiettivo! E allora, perché vi ostinate in seguire dei pirati che non hanno alcuna intenzione di farvi del male? E poi, perché abbandonare a terra dei compagni che potrebbero essere salvati con cure immediate? Per quale motivo questo accannimento feroce che non porterà a nulla? Come sta calmo? Vi sentite? Basta, basta! Riponete le vostre armi! Tu? Che diavolo sei? Vattene! Mi stai facendo perdere tempo! La marina non ha bisogno di te! Sei un traditore! Vattene! Sono finito! Ma almeno ho detto a voce alta quello che penso veramente! E non me ne pento! Vattene! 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 Vattene!